Vai fammi... registratemi con film Vai, ti fa il video? Forse Sta buono, sta buono Ah, bellina calda Oh, che è? No, andate Andiamo Vai, io tanto sono qui dopo brunch Perciò le quattro, così sarò qua Non prima, non penso prima No, non puoi Ciao Ti vedi? Vai, buona Che fa il video? Non sei malato Te lo mando poi Eh? Qua te lo mando, vai Ciao Ciao